siamo davvero sicuri di quello che mangiamo? Lo sapete che con il codice doganale sui cibi, un pomodoro coltivato in Cina può diventare un concentrato italiano? Vi sembra giusto? In pratica io compro un concentrato italiano in un normale supermercato e il pomodoro è coltivato in Cina. Ma è assurdo! Cosa c'è di italiano? Fermiamo il falso cibo italiano. Basta truffe. Qui si gioca con la salute delle persone. Coldiretti e campagna amica Nuoro Ogliastra vi invitano alla raccolta firme per abolire il codice doganale sui cibi. Firma la petizione in tutte le sedi Coldiretti e i mercati di campagna amica. Per mangiare genuino, per stare meglio. Elegante, dallo stile moderno, dalle 6 del mattino, pronto ad iniziare insieme a te. Caffè Noir Cocktail Bar. Momento caffè, momento aperitivo. È sempre questione di un momento. Caffè Noir Cocktail Bar. E quando il momento ti prende per la gola, la gelateria artigianale ti soddisfa con i gusti ricercati, la cremosità e la vera frutta fresca locale. E il dopo cena? Beh, è Caffè Noir Cocktail Bar. Il tuo momento. Via Monsignor Virgilio 10 a Tortolì. Allora, per prima cosa facciamo questo shampoo purificante. Ora andremo a rilassare il capello con una bella maschera rivitalizzante. E per finire, messa in piega e inondiamo di profumo. Ma certo, abbiamo pensato anche a te. Amy Beauty Air presenta la nuova linea dedicata ai tuoi amici a quattro zampe. Shampoo e balsamo per un effetto davvero wow. Acquistali da Amy Beauty Air, via Macomer 1 dietro Banca Intesa a Tortolì. 0782 62 36 84. Ancora buongiorno a tutti e a tutte da Federica Melis, bentrovati al secondo appuntamento della mattina con Stella Dice Che, il nostro notiziario con le news dall'Ogliastra. Partiamo oggi con un importante progetto, un servizio attivo 24 ore su 24, 365 giorni l'anno, pensato per rispondere con tempestività alle emergenze sociali e ai bisogni delle persone in difficoltà. Sono questi gli obiettivi del pronto intervento sociale, l'ambizioso progetto del Plus Ogliastra, per il quale è destinatario di un finanziamento di oltre 240.000 euro. Per dare gambo a questo importante servizio, il Plus, di cui Tortolì è comune capofila, cerca enti del terzo settore che possano collaborare alla coprogettazione e gestione del servizio. Ma che cos'è questo pronto intervento sociale? Un servizio, appunto, come dicevamo, attivo 24 ore su 24, tutti i giorni dell'anno, per rispondere a emergenze sociali, situazioni di grave povertà o emarginazione, emergenze abitative, violenza domestica, traumi psicologici. L'accesso al servizio avviene su richiesta dei cittadini e degli enti pubblici territoriali tramite un numero telefonico dedicato. A seguito della segnalazione viene effettuata una valutazione professionale, garantita anche un'assistenza immediata necessaria proprio per aiutare la persona. Il PIS, progetto, quindi il pronto intervento sociale, fa parte di una rete integrata di servizi e degli interventi sociali dell'ambito del Plus Ogliastra e opera in maniera integrata con tutti i servizi territoriali, servizio sociale, servizi sanitari, forze dell'ordine e centri antiviolenza. Il Plus Ogliastra ha pubblicato quindi l'avviso per cercare enti del terzo settore per dare gambe a questo progetto che dovrebbe partire a gennaio 2025. L'assessora alle politiche sociali del comune di Tortolì, che è anche la delega al Plus Ogliastra, Irene Murru, ha commentato: si tratta di un importante e utile strumento per contrastare le emergenze sociali al fine di garantire un concreto aiuto in caso di necessità alle persone più fragili e non autosufficienti. Sarà una fondamentale risorsa per i comuni di tutto il territorio ogliastrino, svolgendo un compito molto delicato. I soggetti interessati possono presentare manifestazioni di interesse al Plus Ogliastra entro il 16 dicembre. Tutti i dettagli sul sito sia del comune di Tortolì che del Plus Ogliastra. Andiamo avanti, passiamo ora alla cronaca. Siamo a Barissardo, multa salata per un circolo privato dopo un controllo dei carabinieri della compagnia di Lanusei avvenuto nei giorni scorsi. Il titolare del circolo è stato sanzionato per 5.000 euro. I militari infatti hanno accertato che nel locale venivano somministrate bevande alcoliche
elettriche anche ai non tesserati. Sempre nel corso del controllo i carabinieri hanno sequestrato anche un coltello a serramanico lungo 14 cm e alcuni grammi di marijuana. Questo tipo di servizi di controllo del territorio proseguiranno nei prossimi giorni e si legge in una nota del comando dell'Arma di Nuoro, così da garantire alla popolazione la possibilità di godere serenamente delle festività natalizie. Passiamo ora a Perdas de Fogo, un bel progetto che ha coinvolto gli studenti delle quinte superiori dell'IPIA di Perdas a scuola con l'ausilio di robot per stimolare la creatività dei giovani studenti. Si è concluso con successo il progetto Educazione al Digitale, che ha coinvolto appunto 2 classi quinte dell'istituto IPIA, un'iniziativa dedicata alla promozione delle competenze digitali e STEM, ovvero scienze, tecnologia, ingegneria e matematica, grazie a un progetto di 32 ore finanziato dal Comune di Perdas e dalla Fondazione di Sardegna. Ogni classe ha seguito un percorso laboratoriale con attività incentrate sulla robotica educativa e su concetti legati alle materie STEM. Le attività sono state condotte dagli educatori dell'Opificio Innova ed eseguite con l'aiuto di Bracci e Docomau. Sono dei robot open source interattivi progettati per stimolare la creatività ed eseguire lezioni ed esercizi pratici su aree di competenza chiave come appunto la robotica. Si è concluso con successo questo importante progetto innovazione e formazione. Andiamo avanti, una serata emozionante, speciale, quella di sabato sera in una chiesa di San Giuseppe Gremita, dove si sono uniti per la prima volta insieme i 5 cori tortoliesi per lasciare il segno. Il ricavato dell'evento andrà infatti all'Avis di Tortolì per l'acquisto di un defibrillatore. Lo strumento salvavita verrà posizionato a Porto Frailis il 20 dicembre, come annunciato dal presidente dell'Avis Luca Russo durante la serata. A dare il benvenuto è stato il parroco Don Battista Mura. A seguire l'intervento dell'assessora alla cultura Rita Cocco. In sala era presente anche il vice sindaco Luigi Cardia e altri esponenti dell'amministrazione. Ad aprire il concerto è stato il coro di San Giuseppe diretto da Patrizia Mulas. Ha fatto seguito il coro maschile di Bella Vista diretto da Elena Nulkis, il coro femminile di Sant'Anna diretto da Gianpriamo Incollu e infine hanno chiuso il coro maschile di Arbatax diretto da Luisa Balzano e Stella Maris da Alberto Maria Piacentini Scotti. Ogni coro si è esibito con 3 brani che hanno spaziato dalla musica classico-liturgica alla tradizionale sarda. Si è infine chiuso in bellezza con l'esibizione di tutti i cori insieme, oltre 100 coristi che hanno cantato il cantico di Natale di Adam diretto dal maestro Scotti ed eseguito dal soprano Dora Balzano, dal tenore Marco Urciolo, con l'accompagnamento di Emanuela Lioi al violino e Ilaria Loi al pianoforte. L'intenzione degli organizzatori è di riproporre questo evento di beneficenza ogni anno. Ha seguito per noi l'evento la nostra Giulia Fanni. Andiamo avanti, chiudiamo con la domenica delle Ogliastrine. In Serie D la COS ha ritrovato la vittoria in trasferta contro il Cinzia Balonga per 1-0. In eccellenza è arrivata l'ennesima sconfitta per il Barisardo, ospite dell'Iglesias. Il match è terminato 3-1 per i padroni di casa, un girone di andata molto deludente per l'unica compagine ogliastrina in questo campionato. In promozione un grande Lanusei impegnato a Lixius vince contro l'Atletico Masainas. Una doppietta di Martins e un gol di Federico Usai ha consegnato la vittoria finale con un 3-1. Tortolì molto bene, ha vinto in casa contro la Villa Cidrese 1-0 per il rossoblù. Di nuovo pareggio per l'Idolo, questa volta in casa contro il Pirri. Il match è finito 1-1. In prima categoria un copia incolla per la Baunese che ne ha rifilato ben 4 al Sadali, ha portato a casa l'ennesima vittoria grazie ai gol di Usai, Niedu, Moretti e Bustamante. 4-0 il finale. L'Ogliastrina è momentaneamente solitaria prima in classifica. Al Cannonau invece è arrivata una vera batosta, impegnato in trasferta a Decimo Puzzu, ha perso incassando ben 5 reti, 5-1
il finale in favore dei padroni di casa. Ancora un pareggio con il risultato di 2-2, questa volta il Tertenia che ha affrontato in trasferta il settimo. In seconda categoria non va oltre il pareggio la partita tra Bariese e San Vito, giocata in anticipo, 1-1 il finale. Ancora un anticipo, stesso risultato tra Perdas de Fogo e Girassole, 1-1. Benissimo la Castor che dopo la vittoria della scorsa settimana ha vinto ancora, questa volta nel campo del Burcei. Il match si è chiuso 1-3 per gli ospiti. È stato un testa a testa tra Triei e Cardedu. La partita disputata a Cardedu ha visto sul finale prevalere il Triei, che ha portato a casa un'importante vittoria, 3-2 per gli ospiti. Male per i Lozzorai, questa volta in casa contro l'Escalaplano, 0-5 il risultato di una partita che non sembrava sorprendere più di tanto. Ancora bene il Villagrande in casa con un clima davvero invernale da battere i denti, 2-0 contro la Castiadese. Questi i risultati della domenica calcistica delle Ogliastrine. Per oggi è tutto con il nostro notiziario, vi do appuntamento come sempre a domani 9:30 circa con la nostra rassegna stampa. Grazie per averci seguito e grazie alla regia di Roberta Loi.